Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Eccoci nello spazio riservato a come imparare delle canzoni semplici da suonare al pianoforte. Oggi vediamo un brano bellissimo di Fabrizio De Andrè che è Bocca di Rosa. Cantare in libertà Bene ragazzi, questa canzone si compone di due soli accordi all'inizio per la strofa che sono La minore, quindi dove ci sono i due tasti neri, a sinistra c'è il Do, andando indietro Si La, La Do Mi formano il La minore e poi c'è il Mi maggiore, quindi se questo è Do, Re Mi, Mi, Sol diesis, Si. Mi maggiore E farà due volte La minore e una volta Mi maggiore e poi di nuovo La minore. Vi faccio vedere come fa. La chiamavano Bocca di Rosa, metteva l'amore, metteva l'amore. La chiamavano Bocca di Rosa, metteva l'amore sopra ogni coro. Avete visto due volte La minore, poi Mi e si ritorna La minore. Appena scesa alla stazione del paesino di Sant'Ilario, tutti si accorsero con uno sguardo che non si trattava di un missionario. E la strofa va avanti così. Poi viene il ritornello dove ci sono accordi nuovi che sono La maggiore, quindi La, Do diesis, Mi. Il Re minore, Re Fa La, Sol maggiore, quindi Sol Si Re e Do maggiore, Do Mi Sol. Poi ci sarà ancora Re minore, La minore, Mi maggiore e ancora La minore che già abbiamo visto e farà così. C'è chi l'amore lo fa per noia, c'è chi lo sceglie per professione, Bocca di Rosa nell'uno e nell'altro, lei lo faceva per passione. Poi ritorna al ritornello e tutto si ripete come prima. Bene, come abbiamo visto anche questa era una canzone semplice da suonare al pianoforte. Io vi lascio il link su dove trovare il testo con gli accordi scritti, in più due link su come imparare gli accordi al pianoforte ed inoltre la diteggiatura per entrambi le mani. Ciao, alla prossima!